Fere, quest'oggi ti faccio un regalo e secondo me ne sarei totalmente, dico, totalmente felice Di fare un parkour, Steph? Sì? No, non lo sarò mai, Steph! Perché è il lobby più semplice di Roblox Cioè, lui si presenta così come mappa, dice che è la più semplice in assoluto, che proprio non c'è nessuna difficoltà Ma sei sicuro? E così lui dice, poi magari ha mentito E quindi credo che sia proprio perfetta per Fere E quindi dici che praticamente lo faccio quasi occhi chiusi, andrà tutto bene, non sarà una mappa che mi farà arrabbiare come al solito e la finiremo felici e contenti? Per adesso sembra che non menta il tipo No, assolutamente no Perché davvero non ci vedo nulla di difficile Infatti ho pensato Anche se poi, Steph, io vedo un sacco di gente cascare E perché magari vengono proprio quelli alla Fere E insomma, sta cosa però scompaiono Ecco perché vedo tutti cascare Facciamo così Io vado Ok Levatevi Dato che è la cosa più semplice del mondo Ogni morte vale cinque morti Ok, ci sto, mi sembra corretto Ti piace? Sì, sì, assolutamente Ok Allora, sta scale è infinita, Steph Ok, vabbè, tanto basta correre Ho capito C'è gente che la percorre al contrario apposta per farti cadere, Steph Ah, che simpatico Quindi il parkour è semplice Però le persone, come sempre, rovinano qualsiasi gioia del mondo Però ce l'ho fatto Dai, alla fine basta che li schivi un pochettino Prendi il tuo ritmo e ce la fai, Steph Che birbantoni che sono comunque Eh, ma Qui c'era un livello fino a un secondo fa Ecco, è appena ricomparso E quindi scompare dopo tutto il tempo Ma sei matto? Oh mio Dio Ah Devi stare fermo Perché in realtà, scemo, tu non lo vedi Quindi, capito? Vai a passettini, Steph Bello, non avevo mai visto un livello del genere Ok, però che colore scegli? Non lo so Qualunque Che paura Vabbè, io mi ricordo che qua c'era la stradina Quindi posso andare avanti E grazie a cavolo l'ho fatta io Vabbè, però mai ricordavo lo stesso, Steph Obla, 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 velocissimi Ok Ok, calma Non si vede proprio niente Oh, è bellina la fine Io pensavo sarebbe stato semplicemente easy Ma molto carino Invece è proprio a prova di fare Esatto Nel senso, semplice ma carino Ok Allora, io aspetto Lo voglio fare con calma Non voglio cascare Non voglio perdere Nel percorso più semplice del mondo Come fanno gli altri Quindi almeno Sto qui tranquilla Ok Ok Che vigliacco qua a mettere lo spazietto Vieni amico, vieni, vieni incontro Vieni da me Funziona quella strada, tranquillo Vieni ad abbracciarmi Ok Ok Oh, questo qua è proprio antipatico comunque È quello che prima stava percorrendo La scala al contrario Per far cadere le cose Esatto Ma come ha fatto a perdere i capelli? Non lo so se li ha tagliati Mentre aspettava Occhio Vedi, vedi che te lo fa apposta? Sì, sì, lui non pensa agli altri È proprio fermo lì cercando di farti cadere, capito? Anche perché che senso ha farlo al contrario, Steph? Non ha minimamente senso Perché sicuramente vuole andare di nuovo A rompere le scatole in quello di prima Sì, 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 sì Si diverte così Ah Ok Dice di guardarle attentamente Ti fa cadere Se non ti sposti ti fa cadere Perché ci sono delle piccole differenze Ah, vabbè, dai, ok Però è a prova di bambino, Fer Questo è il più chiaro Esatto E anche quello al centro Cioè, va È davvero il lobby più semplice Questo è il parkour più bello del mondo Scusa, ragazzina E per adesso Zero morti, come giusto che sia Sei un po' lente, a cavolo Ma perché si muovono? È appena casca Ma mi fanno cadere Perché sto pensando alla gente che mi arriva addosso? Sto cercando di stare il più al lato possibile Mi fanno innervosire Per oggi voglio rimanere calma Perché questo è il parkour Che Steph ha scelto attentamente per me E sta qui Sto per farle esplodere la testa Steph, quindi Vedi un po' tu come devo andare avanti Ok? Stai calma, dai Anche perché poi l'hai visto il corpo strano che ha Il piccolino ha la testa gigante È fastidiosa proprio È fastidiosa solo a vedere il suo personaggio Accidenti 5 morti hai fatto Non è vero Sì No, è stata colpa di quella col testone Non era a fianco a te È stata colpa del testone È da sola Mi stava distraendo Steph, metto la musica e faccio un casino Fede sicuramente scompare Quindi vado da solo, ok? Ok Vai Scompaiono? Sì Ok Ma rimangono fisici o no? Boh, io lo percorro Perché poi riappaiono molto velocemente Ok Sei tranquilla? A parte questi Questi col girettino No, no Scompaiono proprio questi, eh Mi sono salvata con un salto all'ultimo Allora Io per fare questo faccio la curvetta Salgo in alto E poi salto direttamente Infatti questa è la parte più complicata Contando che tu ci sei appena Ok No Dieci morti per Fere Non è vero Non dire bugie Fere si è appena cascata Non è vero Nessuno ha visto niente Quindi non è mai successo Vabbè La speranza con Solini È che Fere esca da questo posto Migliorata Felice? No, non felice Perché felice Tanto non lo sarei mai Fere Mi dispiace Dì te lo devo essere messo Esatto Almeno migliorata In modo tale che Le prossime volte Sarei pronta al parkour Ah, comunque c'è un tasto Per rimuovere il cappello Quindi il tipo Si è tolto i capelli con quel tasto Ah Già Non so perché Ok Steph Ce l'ho fatto Dai quindi Vedi che è semplice C'è di nuovo la testona Ok Mi ha appena cascata No tizio Tu sei proprio brutto Chi ce l'hai Steph? Con un tizio che ho appena incontrato Questo Dovremmo smetterla di criticare i player Eh no vabbè Ma sembra pericoloso Ho paura che poi mi spinga Non ho nulla contro di lui Eh Io sì Ho sempre qualcosa contro di lui Allora il problema sei tu Fere Quindi Ti ripeto Steph Io sì Oh cavolo Eh ok Ma che problemi hai amico? Fere Aspetta aspetta Hai appena detto che dobbiamo smetterla Aspetta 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 Sto facendo una cosa bellissima Lo stai buttando giù vero? Sì Perché li posso spingere Guarda guarda Che vigliacca Vai amico un passettino Passettino Che vigliacca Passettino Quanto ci sei? Ecco qua Giù dalla montagna Steph Sei felice? Ma è tornato Perché è il checkpoint qua Che tristezza Era ovvio Fere Era ovvio Che tristezza Ok Eh sì Io queste mappe le vorrei sempre fare da sola Steph Lo sai che io non faccio facilmente amicizia Quindi mi trovo meglio da sola Non c'è bisogno di fare amicizia Anzi a me nella vita piace solo Steph Quindi finché c'è Steph va bene Gli altri non mi piacciono Ma se mi insulti Mi picchi Mi critichi Eh ma perché quello è amore Steph Ovvio sai Quando insulti le persone Perché gli vuoi bene Solo nel tuo cervello Questo livello è irritante Ah quindi compare Mamma mia vado avanti Esatto Al contrario Ma bellissimo Però quello che scompaiono anche da dietro Quindi devi essere comunque veloce Non lo so Non ne sono sicuro No praticamente Steph Funziona che tu hai un campo visivo E riesci a vedere solo Entro quel campo visivo Ecco perché poi dietro non vedi Ok Però rimane fisico Non è che scompare Tu caschi Oh mio Dio Devi solo stare attento Che cattiveria Ai cambi di direzione Occhio Fere perché Quello sarà semplice Il posto successivo Inizia a non essere più tutto sto easy Come dicevano loro Proprio per niente Allora di sicuro anche se è semplice L'ha fatto molto carino Molto interessante Molto divertente Wow C'è un pezzo fighissimo Cioè? Eh lo vedrai Lo vedrai Arrivo Ah questo che cambia tutto colore Sì Bellissimo Occhio perché Cosa? C'è un pezzo pericolosissimo Ok Un po' più su Ti avviso quando ci sei arrivata Mi sa che è dopo quello Queste palline sono molto appiccicate Quindi non vedo Dove Devo saltare Lo so Eh li devi saltare Capito? Ok Invece sembrano colorati Già Che è successo? Non sono caduta Ma non sei schiattata Quindi almeno No sono caduta a livello sotto Ok? Quindi è tutto Perché praticamente si sbatte La testa Lo so E questa è la parte difficile Lo so Perché è tutto appiccicato E vicino No La prima morte di Steph Ok quindi 10 a 5 Perché è il mio Due morti 10 a 10? Sì Perché è il mio punto debole Queste cose Non le ho mai sapute fare Anche se vanno lente Anche perché tu sei molto più avanti Il tapirulan Ok Adesso vedrò quando ci arrivo Quelle robe che si muovono da sole Devi saltare nel mentre Steph non le ha mai sopportate Ah ok Io ho capito A me ogni tanto escono Og ogni tanto no Quindi un pochettino dipende Da come mi sento quel giorno Ok Due morti per me solo lì Quindi 10 morti per Steph Questo alberone è infinito Accidenti Ho rovinato tutto Ero perfetto Zero morti fino a qui Ok Ok Sono per la morta Non avevo capito che mi spingeva in avanti Ok vabbè Una scalinata non so cosa ci dovrebbe essere di difficile Ma infatti ci stiamo preparando Ad una nuova fase Steph ho fatto tutto Cioè sta parte è impossibile Quale? Questa del Del tapirulan Vero? Perché cioè devi fare cambi di direzione Improponibili Ma cosa easy? Ma dove easy? Ok Quindi fare 15? Sì No 20 20? Cado da due volte Almeno è onesta Si dicono le bugie Eh oh Steph Ok l'ho superato Per lo meno Due cadute pure io Steph Quindi Ti dovevi un attimino abituare Perché non era niente semplice Lo so Ma cosa easy? Un po' il broglione Perché poi in mezzo ci mette i livelli pure cattivi Allora Io sono arrivato Dopo quelle scale Ad un labirinto Super colorato Dove credo che ci sia una sola strada giusta E però non puoi toccare i bordi Quindi pensa a un cavo di labirinto Dove devi sempre stare attento Non toccare i muri C'è tanto spazio eh Però Ok sono arrivata Eccomi Io la prima cosa che avrei fatto È toccare le pareti Ecco allora Meno male che me l'hai detto Steph sei benissimo Che io per quanto ami i labirinti È all'entrata È all'entrata Devi andare all'entrata Perché? Devi girare subito a sinistra All'entrata Davvero? E ho provato tutte le altre strade Quindi è per forza la quadrucchia parte qui Ok Per forza Per forzissima proprio Ok Infatti sembra molto lunga come strada Sembrerebbe corretta Questa quindi la prima a sinistra Vediamo Poi non ti so più dire indicazioni Perché un po' mi sono tiltato Ok Vabbè provo ad andare avanti Vediamo un pochettino Almeno sei nella zona giusta Ok Anche se non ci vediamo Quindi probabilmente siamo in strade Totalmente diverse Ma no Ma è perché sono più avanti Allora questa strada mi piace Proviamo a prendere questa Ok Oh mio Dio che casino Qua Ok Sì Questo labirinto non è easy eh Cavolo vicolo cieco Vicolo cieco È difficilissimo E poi sbaglio sono un po' troppo illuminati Sti cavolo di muri O danno fastidio solo a me Danno fastidio No vabbè a me piacciono le cose molto molto colorate Quindi sono un po' troppo troppo colorate Oh cavolo Sto trovando solo vicoli ciechi Anche io Anche io In questa strada Questo è un problema Allora qui forse penso di non essere andato Vediamo questa strada qui Sto tornando indietro Forse è questa Sto tornando indietro Forse Allora questa comunque sta proseguendo abbastanza Quindi mi fa ben sperare Ok Sto andando molto avanti Ok Nuova zona che non avevo mai visto Ma dai No non è un vicolo cieco Perché poi posso girare di qua Ok Ma qui ci sono C'ero prima forse Ok Oh cavolo Non ci capisco più Oh sto labyrinth è tosto Allora sono arrivata alla parte arancione E ora la rossa No non è vero Questa è chiusa Però sono in quell'arancione Il che è un buon significato Non lo so Non lo so Non lo so fare Io non avevo mai visto la blu e la verde Ad esempio Dimmi Ah vabbè io ho scoperto una cosa orribile Cioè Premi la rotellina All'indietro Molto all'indietro Ah Io ci ho provato Perché volevo barare E ha funzionato Cioè Detto che ero è tondo E non nascondo Quando faccio qualcosa Zitta zitta Quindi la sua obiettiva È arrivare Tutto alla destra Però non sto Non lo sto guardando Stef Io sì No io no Voglio Voglio risolverlo Da sola Al massimo ci sono un sacco di tempo Allora ogni tanto Mi do qualche aiutino Bene ma non hai capito Che lo sto guardando Da due ore Io non riesci neanche così No Allora Steffi è la sinistra Eccoti Ti dicevo Penso di aver preso tutte le strade Ma niente Allora Si arriva Da lì Da lì Da lì Da lì Vabbè visto che la sta facendo pure Ma è impossibile Da lì Da lì Da lì Da lì Da lì Da lì Da È tutta la destra Steffi Quindi tu avevi sbagliato A seguire la strada Tutta la sinistra Hai sbagliato Guarda con molta più attenzione Guarda tutta la destra E segui la strada Che lo collega E dimmi da dov'è Non ci sto capendo niente Hai visto? È difficilissimo Allora Vediamo un pochettino Non voglio andare No non ci sto capendo nulla Io anche guardandolo Non lo capisco Steffi Cioè è davvero difficile Quindi per quello Non ha bloccato la visuale Perché è impossibile No forse anzi Va fatto così Forse sì Forse sì Forse è pensato Certo perché di solito In queste mappe Viene bloccata la visuale E tu non puoi andare All'indietro All'infinito A guardarti tutto Quindi Spero di star Ancora tu non l'hai capita? No Minimamente Sto provando a seguire Guardando pezzo per pezzo Ma Non penso che sia la strada giusta Io credo di averla Zaccata Non hai idea Non hai idea Devi fare tutto Dalla sinistra Alla destra Ok No mi sono chiusa Non mi piace per niente Dai come esco Da qui però Ok Steffi mi sono perso Ti devo abbandonare? No Io lo capisco Perché mi sono persa Davvero tanto Perché dovevi girare prima Sei già nella strada sbagliata Lo so Allora proviamo a farlo così Ok Ho quasi finito con Solini Ma dove dovevo girare? Ma perché è l'ultimo livello? Sì Ecco perché è così difficile Perché l'ultimo livello Abbiamo finito? Sì Oh che bello Allora lo devo completare per forza Sai che forse le paeti si potevano toccare? Non ci ho mai provato però Sì le puoi toccare Sei un impecille patentato Quindi allora lo posso fare anche con la visuale dall'alto Cercare di risolverlo Ma io stavo facendo tutta la visuale con l'alto Ah ok Quindi è proprio barato Senza neanche scusarti Steffi E perché mai dovrei scusarmi Allora Adesso dove devo andare? Queste sono tutte le altre sue mappe Oh porca miseria E questo tizio chi è? No non mi serve aiuto grazie No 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 grazie Non c'è bisogno Qui c'è anche una faccina felice Ironica secondo te Perché questo labirinto non è per niente felice No Cioè ma Allora senza Dezoomare Non l'avremmo mai trovato No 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 Proprio almeno Trenta minuti Forse anche di più Sì forse anche di più Ci saremmo rimasti qua a metà giornata È totalmente impossibile Da risolvere Ah ogni colore mi dà un potere diverso Fly Teleport Super jump Allora penso di esserci Steffi Secondo me questo è giusto Ok Ok Mi sa che sto andando nella giusta direzione Steffi Se non mi ingarbuglio qua Ci sono Sì sì Ce l'ho fatta Finalmente l'ho finito Però dai era carina Nonostante i livelli fossero pensati per essere semplici Erano molto originali Anche io mi sono divertito molto Che non avevamo mai visto Steffi Ciao Quante cose carine Ciao Vuoi vedere una tecnica Sì Voglio vedere Sei pronta Sì Gira la ruota Mi è piaciuta molto sì Davvero Allora io voglio Questo cappellino qua Questa cosa Sì Eccomi qua Super fashion Steffi Dov'è la giravolta? La voglio anch'io Ma cos'è sta roba? Eh te la danno i poteri Fere Fere si è entrato in un'altra mappa Dai Ci fermiamo così Che bello però sta mappa Sta esplodendo tutto Dovremo fare Speriamo che il video vi sia piaciuto Noi ci siamo divertiti Sono un po' tindato perché capisci Mi riesce a stare dritto Esatto Mi dà fastidio Allora mi fermo così Fermati Qua sotto come sempre con un po' di altri video Iscriviti al canale Campellina E ci vediamo in un prossimo video Ciao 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 ciao